Presidente De Luca, ai cittadini si può dire che stanno usufruendo di un servizio modello da esportare, ma questo funziona anche grazie a loro. Ah sì, ben certo, tutto grazie a loro, anche perché con il contributo che hanno fatto, facendo delle perfette selezioni, ci hanno permesso di avere un risparmio notevole che abbiamo investito su queste cose e che dobbiamo continuare a investire, perché non tutti sono come questo, anzi questo è un prototipo che va esportato certamente anche nei comuni qui vicini. Quindi diciamo che il servizio funziona se sono gli stessi cittadini a mettersi in gioco per primi. Su questo deve essere tassativo. Ho fatto mettere le scritte in grosso per sapere che cosa ci va dentro. Se noi mettiamo nei contenitori la merce giusta, avremo dei benefici notevoli. Basta che ci sia un 3%, un 4% di impurità e viene declassato, invece di incassare qualcosa dobbiamo pagare. E questo va a danno a scapito dei cittadini e anche loro soprattutto, perché è chiaro dovranno pagare di più. Sindaco, quanto è importante l'inaugurazione di oggi? Ci è voluto molto tempo, quasi 5 anni, ma finalmente ci siamo. Sì, questo è un contributo ancora del 2016, a seguito appunto anche delle note vicende ce lo siamo sempre trascinato, finalmente siamo riusciti a poter partire e quindi a realizzare e a mettere in sicurezza il nostro centro raccolta che oggi inauguriamo. È una bella opera, un'opera completamente nuova, mi auguro che i cittadini rimangano soddisfatti e contenti, anche perché appunto sono stati posizionati i nuovi cassoni, insomma un'opera veramente importante per la nostra comunità, anche per il grosso funzionamento e la grossa utenza che viene nel centro raccolta di Farra di Soligo. Devo ringraziare davvero di cuore la Savno e ovviamente la Regione, perché questo comunque è un contributo in parte anche regionale, e quindi il mio ringraziamento va a Regione Savno per il grande lavoro che è stato fatto, oltre che ovviamente agli uffici comunali, alle imprese che hanno lavorato qui e all'amministrazione che ha supportato e sostenuto e voluto fortemente questo centro raccolta. Oggi, a parte la bellissima giornata, un bellissimo intervento su questo territorio, siamo in mezzo a un patrimonio dell'umanità, alle colline dell'UNESCO, e quindi non poteva che essere un bellissimo intervento. Questi ecocentri sanno di stare realizzando in tutto il territorio, chiaramente questo è il top, perché ogni intervento ultimo che viene realizzato ha sempre un qualcosa di più, però grande investimento sull'economia circolare. Il rifiuto non ha più quell'eccezione negativa di una volta, che qualcosa di negativo, oggi il rifiuto è una risorsa, è il futuro secondo me, perché dai rifiuti si ricava tutto, si trasforma tutto in qualcosa di positivo, e transizione ecologica adesso è più che mai attuale. Noi la transizione ecologica l'avevamo iniziata circa 10 anni fa, perché tutti i nostri rifiuti vengono trasformati in risorsa, in energia, quindi bene continuare su questa strada, bene investire comunque sempre nella comunicazione, perché dobbiamo, soprattutto verso i giovani, dobbiamo continuare a comunicare questa strada, questo percorso per un futuro sempre migliore. La Regione è vicina alle amministrazioni comunali che stanno portando avanti questo tipo di iniziative e ben volentieri dà contributi per le piazzole ecologiche. Una regione del Veneto che porta avanti una politica di raccolta differenziata da anni. Ricordiamo che il 70% dei rifiuti urbani vengono differenziati in Veneto. Siamo un modello per l'Italia, e in particolare i territori della sinistra Piave e della provincia di Treviso in generale sono campioni d'Italia nella raccolta differenziata. Quindi un complimento alle amministrazioni comunali, un complimento ai cittadini che continuano con questa pratica, soprattutto in questo momento storico in cui si parla tanto di economia circolare e di transizione ecologica. Ecco, qui in Veneto, a Farra di Soligo, questa pratica la stiamo già portando avanti da anni, e questo è merito appunto del territorio, dei cittadini e delle amministrazioni comunali.